Il mio nome è Silvio Cazzaniga e creò il trofeo della Coppa Mondiale della FIFA quando nascendo pesava quasi 6 kg d'oro e ora è il tesoro più prezioso del pianeta Nunca chiuso stare inserrata nella stenteria dell'invenzione tutto lo contrario, le incanta salire di fiesta è un orgoglio per quante allegria e celebrazione contagia a dove arriva quando le dice sei lo che vuoi essere però sei la migliore e lei ha deciso di unire al mondo e guarda che lo ha fatto bene puoi verla, admirarla fino a sognare con ella però la crede anche che pocchi hanno potuto besarla Sono il suo padre però cresce nel braccio di cento di anciens per essere la Coppa di tutti e ora tu vas a tenerla cerca io voglio no io voglio no io voglio no